Come si aggiunge la parte grassa negli impasti? Prima di tutto mettiamo i liquidi, il lievito e iniziamo a fare impastare. Una volta che abbiamo creato la nostra maglia glutinica, andremo ad aggiungere la parte grassa. Poco alla volta, mai tutta insieme. L'impasto ha bisogno di tempo per assorbire i grassi e andarli a legare al glutine. Ma c'è un'altra cosa importantissima. La parte grassa non deve essere fredda da frigo, perché sennò farà fatica a essere assorbita dall'impasto, proprio perché i grassi sono troppo duri. Quindi il mio consiglio: utilizza una margarina a circa 20-22 gradi come temperatura, in modo che venga inglobata perfettamente. Quello che stai vedendo è l'impasto dei cannelbula svedesi, che sono spaziali.